il big match del 17° turno del campionato d'eccellenza. Se le fiamme vogliono continuare ad ardere anche nei playoff, Rovigo vuole trovare il setup giusto per le semifinali, sfruttando possibili passi falsi del Petrarca per raggiungere la seconda piazza. Benvenuti a FMCZ Rugby, Rovigo della Fiamme Oro. Ciao Antonio. Ciao Andrea, buon pomeriggio a tutti e buon rugby come sempre. Focus immediato Antonio su questo match, attenzione, vediamo subito le Fiamme Ore contrattaccano con Wilbur, neozelandese, non ha un'assistenza vicina ma ancora mente a proporsi, attenzione va al numero 8, fa tantissima strada il siciliano, muovono l'ovale subito Azzolini, attenzione, le Fiamme Oro, Bacchetti scarica al largo e c'è la prima meta delle Fiamme Oro. Normalmente le Fiamme Oro arrivano, dormono a Padova e poi si portano in zona Rovigo. Fiamme Oro, la presa è di Emiliano Caffini, il drive delle fiamme che provano con questo brivio a far strada, sono ancora vive, cambiano l'asse, Amenta c'è un vantaggio, nel frattempo c'è uno scarico possibile, Amenta va la meta, Azzolini sembra è out, palo messo giù, ancora Amenta, protagonista è Ragusano, la vagante Torres in impossessa, corre Torres e se ne va in meta per la prima segnatura. Avevano in mano la partita, questa è una segnatura che non si dovevano permettere di subire e sicuramente ancora Lucio, Rodriguez up and under, Amenta alla presa con Marinaro, misunderstanding, Parker non la tiene, Di Stefano, calcio di punizione. Se poi aggiungiamo anche la finale del trofeo eccellenza perso proprio negli ultimi istanti, capiamo anche la qualità di questa squadra della regular season. La presa di Parker ancora non contesta, pesta sui piedi l'inglese, va a sfidare Duca e Di Stefano. Edo Ruffolo prova all'interno su Cristiano, con Rovigo allo scontro, Pavesi con Amenta, non si sposta Amenta, vantaggio Rovigo. Vediamo se Rovigo la gioca Torres, gli scoppia l'ovale, la pressione dello stesso Amenta mi pare, sì. Parte Chillon, sembra buona la trasformazione sulle bandierine, placaggio di Pavesi insieme a un altro compagno che blocca l'avanzata del tre quarti, Catanesi, Marinaro punta ancora Rodriguez, fa ancora strada, dentro i 5, ancora De Gasperi, Wilborn sfida Torres, c'è un vantaggio per le Fiamme Oro, meta delle Fiamme Oro, la concentrazione dell'apertura delle Fiamme non entra nell'H, deve muovere nel verso Rovigo l'ovale, così è Denis Majstorovic, tutta per Torres, converge l'argentino, Edo Lubian si propone, viene tenuto alto, riesce ad atterrare, ancora a disposizione, bene Rovigo tiene questo valle, Lucio Rodriguez va a imbeccare Dennis, un più a largo, eccola. Basson, la meta di Stefan Basson, sebbene Basson sia in campo, prende la rincorsa, nulla da fare, su questo non c'è dubbio, tanto parte Azzolini, è buona l'esecuzione, Trevigiano si inginocchia per vedere bene lo sviluppo, è buona la spinta, calcio e punizione a Rovigo, Bressano predica la calma ad Azzolini, Chillon spallucce, palo, dentro, non guadagna metri le fiamme, sollecitato Tenga da questo passaggio, ancora fa strada il numero 3, scusate il destro non è il numero 3 perché è entrato nel secondo tempo il 18. Altra fase, Azzolini attacca con Wilborn, nel traffico il neozelandese non riesce a guadagnare tantissimo, ancora Azzolini, Valcastelli, attenzione attacca Valcastelli, riesce a far strada, c'è il sostegno e la meta, anche pronto a vincere, probabilmente prenderà il posto di Moriconi, nel frattempo Azzolini. Chilo su chilo, centimetro su centimetro e maglia contro maglia. Cristiano alla presa, calcio di punizione, io credo che su questa azione finirà il match. Finisce il match con Buscema che calcia fuori, restano vive le possibilità di playoff per le fiamme che sbancano il Battaglini. Meno del match Andrea.